Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i gemelli e le tendenze energetiche predestinate per la prima metà di settembre 2026. Abbiamo la carta della sacerdotessa, amici dei gemelli. Può essere un momento di forte intuizione, un momento di valutazione anche. Vi ricordo che la sacerdotessa è colei che vede al di là del giusto o sbagliato. È come il prendere consapevolezza. Può anche essere un momento dedicato a degli studi esoterici o a, diciamo, discipline di tipo naturale. Andiamo a vedere di cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, lunare e ascendente. Per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail oppure sotto nella descrizione del video trovate il numero di telefono, il link alla pagina web con tutto quello che propongo, il link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, partiamo con una regina di coppe e un re di coppe. Wow, amici dei gemelli. Abbiamo un 3 di bastoni. Abbiamo un fante di spade. La giustizia. Regina di bastoni. Cavaliere di spade. E un 4 di pentacoli. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo qual è il movimento energetico più importante e potrebbero arrivare dei messaggi slegati tra di loro. In un secondo momento andremo a vedere il lavoro, il denaro, insomma tutti i vari settori. Allora, Re e Regina di Coppe devo dire che è un buon inizio. Andiamo a vedere questa Regina di Coppe. Otto di coppe, temperanza, 10 di pentacoli, eremita e fante di pentacoli. Allora ragazzi, quest'otto di coppe mi fa pensare che qualcuno di voi stia cercando l'amore, l'amore con la A maiuscola. Vi dico così perché Re e Regina di Coppe sono un po' la coppia per eccellenza e qui c'è anche un 10 di Pentacoli, una carta che mi parla di un gruppo, di un'unione, per qualcuno potrebbe essere la convivenza e questi due archetipi mi dicono che può essere che nel prossimo periodo qualcuno di voi non si senta più così solo come si è sentito fino ad adesso. Andiamo a vedere questo Re di Coppe. Sette di coppe, 3 di coppe, diavolo e 2 di coppe. La la. Allora, ragazzi, qui devo dire che con questo 7 di coppe le occasioni potrebbero non mancare nel prossimo periodo. Parliamo proprio di relazioni romantiche, mi verrebbe da dire, perché
2 di coppe, 3 di coppe, re e regina di coppe, quindi sì che per molti è un movimento di tipo affettivo, quello che ci sarà nella prima metà di settembre. Io ho la sensazione che qui potrebbero arrivare parecchie tentazioni. È come se fossi in una fase di valutazione con questo sette di coppe. Però è anche vero che c'è questo diavolo che un po' pesa. Può far riferimento a una sensazione di schiavitù o ad una dinamica di, come dire, costrizione, di schiavitù alla quale non volete partecipare, perché comunque c'è questo due di coppe al contrario, mi dice che è come se non avete voglia di scendere a compromessi. Ed effettivamente c'è anche un 3 di coppe. Secondo me potreste avere più di un'energia che vi ronza intorno all'inizio di settembre, ragazzi. Andiamo a vedere il 3 di bastoni. Cavaliere di coppe e 10 di bastoni. Allora, con questo 3 di bastoni devo dire che si va verso la costruzione di qualcosa o perlomeno c'è come questa intenzione. Abbiamo anche il cavaliere di coppe, quindi vi dico che o potreste fare o potrebbe arrivare qualche tipo di offerta, qualche tipo di proposta che mi viene da dire segna un po' la differenza o il punto tra prima e dopo. Questo ve lo dico perché qui avete un 10 di bastoni che è una carta che ci dice di lasciarsi indietro certe aspettative, certe responsabilità, certi pesi, certi pensieri. Andiamo a vedere il fante. Cinque di spade, quindi sì, ci sono come dei punti interrogativi secondo me, e sette di spade. È come se qualcuno di voi stesse monitorando 5 di spade e 7 di spade, ragazzi, c'è confusione mentale. Qui avevate anche un 7 di coppe con il 7 di spade. Potrebbero parlarmi di qualche visione un po' troppo utopica. Difatti avete anche un 10 di bastoni qua, come se doveste togliervi certe aspettative, certe idee, certi obiettivi potrebbe anche essere. E qui ho come l'idea che ci sia la necessità di, diciamo, controllare quello che dite, controllare come pensate, il tipo di forma mentis che avete, perché con questo 7 di spade, datemi una carta, re di coppe. Può anche essere che qualcuno di voi si, si menta dicendo no, non sono innamorato di questa persona, perché qui abbiamo re di coppe al contrario, qui ce l'abbiamo dritto. Sembra quasi che ci sia un buon potenziale tra voi e un'altra persona, ma voi stiate guardando come da un'altra parte. O potreste anche, per esempio, avere come un timore, una paura che sia l'altra persona a guardare dall'altra parte ed è per quello che qui c'è come un monitorare, un controllare con questo fante di spade. Andiamo avanti, vediamo la giustizia. Quattro di coppe e re di pentacoli. Allora, qui abbiamo un 2 di coppe e la carta della giustizia che mi parlano di accordi. Qui è girato al contrario, come se all'inizio del periodo non ci fosse quasi l'intenzione o si sentisse questo legame come un vincolo, come una gabbia, mi viene da dire vedendo questo diavolo, e qui ci fosse come una sorta di
di rifiuto, se vogliamo, o potrebbe anche essere un mantenere a distanza il fatto di dover stabilire certe regole. Io credo che ci sia qualche cosa all'interno di una relazione che non vi fa stare tranquilli. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Regina di coppe nuovamente e 4 di spade. È come il dover intervenire per sistemare queste regole della giustizia. Andiamo a vedere il cavaliere di spade, mondo e 9 di pentacoli. Con questo cavaliere di spade io sento che andrete dritti verso questo obiettivo del mondo. Per qualcuno potrebbe anche trattarsi di un viaggio, per esempio, però è un vado dritto verso la mia autonomia, verso la mia indipendenza, verso la mia completezza, mi verrebbe da dire. E difatti poi terminiamo con un 4 di pentacoli che è una carta di stabilità, è una carta di concretezza, di solidità, di protezione, di sicurezza. 3 di pentacoli, re di bastoni e asso di coppe, che aveva già fatto capolino all'inizio, questo asso di coppe. Quindi la sensazione è che 2 re di coppe, 2 regine di coppe, regina e re di bastoni. Quindi ragazzi, è facile che ci sia più di un'energia, come vi dicevo qui, però è anche vero che vi sento come, siccome qui potrebbe esserci come una titubanza iniziale con questa situazione, piuttosto che con questa relazione, verso la fine vi sento molto più decisi, probabilmente perché avete come, mi viene da dire, spulciato quelle che potrebbero essere le credenze limitanti, i limiti mentali, le vostre supposizioni, le vostre proiezioni. Ed è come se piano piano arrivaste al nocciolo della questione con questo 4 di pentacoli e trovaste qual è il nucleo forte della situazione. C'è un asso di coppe alla fine, non vi nego che per qualcuno potrebbe proprio sbocciare l'amore in questo periodo, Ok ragazzi, allora partiamo. Sapete che potete appoggiare il dito sul cursore e farlo scorrere avanti o indietro in base al settore di riferimento che vi interessa, ok? Allora, partiamo con i disoccupati. C'è effettivamente un asso di coppe, quindi un inizio potrebbe esserci. Vi dirò anche che qualcuno di voi potrebbe rifiutare un posto di lavoro, un'offerta, una proposta, ehm, o comunque ritrattare un qualche tipo di contratto, un qualche tipo di offerta, appunto di proposta. Vi dico anche che qui vi sento come andare verso il vostro obiettivo. Avete la sacerdotessa, c'è come una visione nel lungo periodo. Io vi dico, secondo me qualcuno troverà un lavoro stabile. Andiamo ai dipendenti. Allora, a qualcuno di voi potrebbe essere proposta una promozione, un nuovo inizio da qualche parte, il gestire magari nuovi settori all'interno dell'azienda. Voi sarete un po' quelli che dicono: Io posso farlo, ma se lo faccio come dico io, lo faccio a modo mio." È un po' come dire non seguo le regole degli altri perché se non ha funzionato quello che hanno regolarizzato gli altri fino ad adesso, vuol dire che probabilmente c'è qualche cosa da cambiare. Ed è quello un po' il vostro senso, secondo me.
il fatto che appunto troverete come una nuova zona sicura. Non vi nego che per chi stesse aspettando dei rinnovi di contratto, degli aumenti di stipendio o delle promozioni, potrebbero arrivare. Andiamo con i lavoratori autonomi. Qui ragazzi, secondo me ci sono delle nuove prospettive anche di collaborazione. L'unica cosa che mi viene da dire è, ehm, vedendo questo 4 di pentacoli alla fine, create la vostra zona sicura, cioè se collaborate con qualcuno, ognuno dei due deve come occuparsi di una certa parte a livello aziendale, perché avete bisogno di trovare, diciamo, mm, la base su cui appoggia la vostra collaborazione. È come se in questo periodo fosse più importante per voi capire come strutturare la collaborazione piuttosto che lanciare nuovi prodotti, nuovi servizi o fare pubblicità per questa nuova collaborazione. È come se prima doveste capire qual è la base su cui si può appoggiare questo tema. Parliamo di progetti, non lo sento un buon periodo per i progetti, ragazzi. Vi mancano dati, vi mancano informazioni. La sacerdotessa è anche una di quelle carte che vi invita a studiare, a scoprire, a comprendere, a vedere al di là del giusto o sbagliato. Però io sento che è come se non aveste ancora del tutto le idee chiare su certe cose inerenti a questo progetto, e quindi è come, non so, è più un momento per modificare o rendersi conto di quello che non va, più che un momento per prosperare. Parliamo di denaro. Allora, io ho la sensazione che qualcuno di voi potrebbe spendere dei soldi in più per iniziare qualche tipo di percorso formativo, terapeutico, conoscitivo. C'è come una sorta di momentum di, come dire, di riesame un po' su tutti i vostri lati della vita, io sento. Qui avete la temperanza, qui avete il 4 di spade, c'è come qualche cosa da rimettere in equilibrio. E sento che in questi 15 giorni avrete come le idee, non dico chiarissime, però riuscirete ad apportare le giuste modifiche, i giusti accorgimenti a quello che è la vostra situazione economica per, come vi posso dire, mantenere una stabilità. Non sento tanti, cioè, non è che ho come spese impreviste o cose del genere, però non ho neanche grossi guadagni, anche se qui tra la giustizia e il 10 di pentacoli qualcuno effettivamente potrebbe portarsi a casa dei nuovi contratti, delle eredità potrebbero anche essere o dei soldi in più, però diciamo lo sento un po' lineare in questo periodo. Parliamo di single. Allora, secondo me qui, partendo con queste due energie iniziali, molti di voi potrebbero già avere una persona in testa. Però c'è un gruppo di carte un po' strano. Allora, qui potreste essere voi ad essere in una fase un po' di ritirata, mi verrebbe da dire, anche di disequilibrio con questa temperanza al contrario, in effetti è anche un po' uno dei significati della regina di coppe, questa parte emotiva, no? Che va su e giù, che viene contenuta. E qui c'è come un guardarsi intorno. Potreste essere voi, potrebbe essere l'altra persona. C'è comunque questo cavaliere di coppe, quindi c'è come un'offerta, una proposta, qualche tipo di movimento in avanti. Guardate, la sensazione è che possa sbocciare qualche cosa con questo asso di coppe, con questa persona,
però è come se doveste togliervi certe aspettative, certe proiezioni, certe forme mentali. Potrebbero anche essere atteggiamenti di controllo con questo fante di spade. Ed è come se aveste bisogno di lavorare sulla vostra indipendenza, sulla vostra autonomia, per far sì di creare questo 4 di pentacoli con qualcun altro, con questo asso di coppe. Segni zodiacali potrebbero essere Vergine, Sagittario, Capricorno, Scorpione e Pesci. Ok, relazioni. Chi è in una relazione, ragazzi, sta vivendo un momento, mi viene da dire di altalena, nel senso che qua c'è l'unione stabile, però c'è come questo senso di solitudine, di disequilibrio, c'è come questo senso di voglio qualche cosa di più o probabilmente potrei dare di più, mentre qui sento che ci sono come delle distrazioni. Ora, il fatto che queste tre carte siano girate al contrario, per certi versi mi dice che non c'è tutta questa energia fluida, né per quello che riguarda le altre energie, né per quello che riguarda la vostra, e la vostra intendo voi e dell'altra persona. Perché c'è anche questo diavolo, sento come se ci fosse qualche tipo di blocco, qualche tipo di costrizione, vi dico. Tutto sommato, anche voi finite con questo asso di coppe, con il 4 di pentacoli, quindi sento che si va verso qualcosa di più stabile. Probabilmente i tempi sono un po' diversi, nel senso che voi con questo cavaliere di spade tendete un po' a correre, però le carte vi dicono che è come se fosse necessario, prima di tutto, stabilire una zona sicura, stabilire quali sono le basi della situazione o della relazione. Clandestini, indefiniti e relazioni complicate, e qui vedo proprio tutto questo, mm, questa costrizione, questo non so come muovermi, non so da che parte andare, non so che tipo di offerte fare per poter costruire, quali sono gli obiettivi che io mi devo lasciare indietro, quali di questi sette coppe sono sogni utopici o semplicemente proiezioni e quali in realtà si possono sviluppare. Mm, io qui ho l'idea che prenderete come nuovi accordi tra di voi. Può esserci un nuovo tipo di inizio con questo asso di coppe, non vi nego che per qualcuno fa riferimento all'innamoramento e per qualcuno di voi tutta questa storia però è ancora platonica. Ho come questa sensazione dove non si riesca a consumare o dove si faccia fatica a consumare. E questo 4 di coppe per qualcuno potrebbe proprio rappresentare lo spostarsi in un edificio. Quindi se siete, soprattutto se siete clandestini, è come il trovare un posto dove vedervi e che è quello che succederà. Nel caso siate in quelle relazioni che non hanno un'etichetta, con questo 4 di pentacoli, secondo me questa etichetta verrà data in questo periodo. Parliamo di famiglia, non ho grandi cose da dirvi per quello che riguarda la famiglia, a parte il fatto che qualcuno di voi potrebbe allontanarsi dalla famiglia in questo periodo, ma perché avete come bisogno di cercare la vostra strada. Mm? Va bene, andiamo a vedere un oracolo. Ok. Uh. Carta numero 2, attaccamento. Sapete, questa carta è interessante perché fa vedere la ragnatela
una ragnatela, e quando un insetto rimane intrappolato nella ragnatela, normalmente tenta di sbrogliarsi, di liberarsi, e più questo insetto cerca di liberarsi e si muove, e più resta intrappolato. E mi richiama un po' questo 4 di pentacoli, ragazzi, perché anche il 4 di pentacoli è una carta di attaccamento. Come se ci fosse un attaccamento a qualche ideale. Qui abbiamo un 7 di coppe, qualche ideologia. Potrebbe anche essere una persona o una situazione, Fatemi sapere, ragazzi, come vi risuona la lettura. Io spero che comunque abbiate trovato degli spunti di riflessione interessanti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail, oppure potete abbonarvi al canale. Anche in quella sezione tratto tutto il tema delle credenze limitanti, però lì ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, si parla di alto e basso astrale, di kundalini, di come risvegliare il terzo occhio, si parla di traumi, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato in decenni di formazione personale e professionale, che sto condensando e mettendo lì a disposizione per voi. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Sono 5 numerate dall'1 al 4, perché ce n'è una, la 3, che è divisa in 3A e 3B e andrebbero viste parallelamente. Bene, detto questo, ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!